Assessore Sciauri, presentato oggi il progetto transfrontaliero per valorizzare il sistema Malghivo, un progetto che coinvolge Carinzia e Friuli Venezia Giulia. Quali sono i punti di forza? I punti di forza sono la consapevolezza che il nostro sistema Malghivo, nostro e anche quello della vicina Carinzia, possono rappresentare una straordinaria opportunità di crescita, sia in termini agricoli e quindi di redditività per le nostre imprese agricole, ma mi permetto di dire anche in termini turistici, di accoglienza e di visibilità e di riconoscibilità del nostro territorio. È un patrimonio unico che condividiamo con la vicina Carinzia e anche un insieme di saperi, sapori, di esperienze, quello dei nostri alpeggi, che deve essere non solo più tutelato ma rilanciato e promosso. Quindi da questo punto di vista queste risorse importanti, 1.200.000 euro circa, che la Comunità Europea ci ha assegnato e riconosciuto per la validità del progetto, possono rappresentare un ulteriore volano di sviluppo, ma credo di conoscenza di un patrimonio che secondo me va rilanciato e che può crescere nei prossimi anni. Un progetto che si avvicina a un altro progetto di una portata simile come contributo, quindi andiamo circa 2 milioni di euro nel totale, che invece sarà più centrato sulla valorizzazione dei prodotti della montagna. Quindi due progetti europei che riconoscono anche la nostra capacità di stare e di ricercare finanziamenti europei, ma e soprattutto riconoscono l'importanza della nostra montagna e della sua valorizzazione.